Compagni, uniamoci! Il verde è vita! Viva il verde, Agnelli! Ma cosa c'è tra Agnelli con il verde? Niente, ma un po' Agnelli ci sta sempre bene, no, porco cane? Senti un po', siamo mica pratici noi. Il primo giorno che lavoriamo, veniamo dalla campagna, no? Ma dov'è che andiamo? È il comune! Stavolta l'occupiamo, è guai a chi ci manda via, porco cane! E lo faremo vedere noi! Io mi ci diverto a fare a pugni, figurati! Qua c'è spessa di botte, Carletto! Vuoi vedere che finiamo in galera proprio noi? Polizia! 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 Ma che non è voglio vedere che picc'è forte, eh? Ma non sentiamo niente! Ma non sentiamo niente! Noi non sentiamo niente! Porca, a capo me, dimmi che fate un occhio! Ecco, te lo dicevo che finivamo in galera, lo sapevo! Ma noi non abbiamo mica fatto niente, lo sapete? Siamo innocenti, ci siamo! Ma qua siamo tutti innocenti! Ma guarda questi due qua! Sembrano appena usciti dal culo della gallina! Sì, però ci sbattono dentro adesso! Oh, rompere le balle, scimmietta delle ostrega! Tanto tra mezz'ora li ne lasciano andare tutti, no? Ci lasciano andare? Ma certo, dammi una sigaretta! Certo! Se in Italia tenessero dentro tutti i dimostranti, sai che roba? No!